Ehi, ehi, io cazzo siete! Puttana vigliarca, com'è? Esiste se com'è? Allora, esiste? Non è fritto? C'è un'altra metà? Sono venuto nelle mutande! Io penso che ha bucato! Fantastico! Dov'è? Davanti! Sei una pimpetta! Cosa ti ho detto io? Gomme da DH! No! Minchia fottuta! Se fossi una donna ti inculerei in questo momento! Quello ti ho detto che bello! Guarda, hai due o tre tagli! Ma io non ce la faccio più! Ma ha perso la linea! Sì, perché da qui a tagliarlo! Quando vediamo... Variante con curve! Comunque, Dio, ma che ritmo! Bubù, ma tutto Bubù! Va, curva, curva! Ma poi c'ha... Ogni tanto c'ha questi sassi che ti lanciano! Più! Nel dritto! Dio, che bello! Andiamo a vedere! Allora, io gli ho detto... Liggio! Liggio! Perché non mettiamo due ruote da DH? Lui... No! Tu si fura! Io... Infatti, vedi, infatti si fura! Ti do questa gommina qui, ti do! Ti do questa gommina qui! Però vedi la gommina? La gommina, la gommina! La gommina, la gommina! Io l'ho sempre detto! Ma il problema, sai quale è il SuperBus? Svitto! Svitto! Perché questo qui è un cerchio da DH! Per cavallo, cazzo di gomma! Lui bastemmerà! Intanto spengo che non voglio registrare le bastemme!